Ti piaccio, Joe? Ah, sì, Queens. Sei uno dei miei preferiti. Che diresti se sapessi che sono io che ho fatto crollare Bill Parrish? Io ho detto a Drew e al consiglio che Bill dipendeva da te. Drew e Bonteku poi smantelleranno la compagnia, la venderanno a pezzi, Bonteku era fuori, Drew era la pedina all'interno e io sono stato lo stupido che ha fatto succedere tutto. Oddio. Che devo fare? Va da Bill Parrish e digli la verità. Ti perdonerà. Tu credi? Sì. Pensi che dovrei aspettare fino a dopo la festa? No. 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 Grazie.